ciao amici ben ritornati un'altra puntata della reazione dell'americano io sono l'americano mi chiamo franco i miei genitori sono dall'italia hanno migrato anni fa qui al canadà quello mi fa io sono italo canadese e oggi abbiamo una canzone da litfiba il diablo il diablo spagnolo per il diavolo or in english the devil forse una canzone satinista non so aprire il testo qui c'è il testo qui sono pronto scrivere clicca piace per favore amici cominciamo ora con litfiba il diablo per un brutto rumore un altro rumore giro di notte con gli anime persi si terra famiglia io sono il ribelle tu vendimi l'anima e ti mando alle stelle nel paradiso è un'astuta bugia tutta la vita è una grossa bugia tutta la vita è una grossa bugia si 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 ma a volte uno strappo è una necessità si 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 ma a volte uno strappo è una necessità a chi va bene a me va male e a solo un'anima e sia tutta la storia è una grossa bugia mamma mia il diavolo mamma mia il diavolo la canzone mi piace la canzone piace non sono sicuro che vuole dire io so che sta parlando del diavolo io so che sta parlando del diavolo ma che cosa ci vuole dire del diavolo ama il diavolo o il diavolo io nemmeno so dove devo cominciare non ho proprio un'idea ehm vediamo se ci da qualcosa per capire in più che io non sono sicurissimo ehm di che sta parlando lo so che il diavolo quale lo so si spara al serpente della prima mela ehm che ruba la forza e a chi lo condannò ehm ed io ancora musica mi cambio a pelle ehm ma il paradiso è un'astuta fugia tutte le vite per primo la mia ha un suono sicuro mamma mia il diavolo il suono mi piace mi piace molto mi piace molto arriva arriva il diavolo mamma mia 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 il diavolo amma mia il diavolo ma la mia il diavolo è una cosa che ha fatto monti tanto di parlo o di cantare del diavolo, io c'ho stato a tanti concerti che tutti fanno le corne dello diavolo, sto parlando di questo, penso di sì, ma non sono sicuro del punto della canzone, sto facendo sapere cosa era il punto della canzone, cosa ci voleva dire i grandi Lit FIBA, amici, vorrei ringraziare, iscritti, clicca piace, ci vediamo in tempo, ciao!